Lunga apra fine tieni, lunga apra fine tieni, subito destra veloce, subito destra veloce, in destra 4 e subito sinistra 4 o meno, 4 o meno, 50 a pista, al bianco destra 3 più e subito sinistra veloce, 100 a pista, alle gomme destra 3 tieni, in sinistra 2 meno, sinistra 2 meno, 2 meno no, in destra 3 meno tieni, 3 meno tieni, a rail sinistra veloce, sinistra veloce, a fine rail destra 4, in sinistra veloce, sinistra veloce, al bianco sinistra 5 meno, in sinistra 2 no, 2 no, in sinistra 3 corta, 3 corta, e subito destra 1 lunga no, 1 lunga no, in destra veloce, in sinistra 3 meno, lunga, diventa 2 meno, a fine tieni, diventa 2 meno, a fine tieni no, subito destra 3 corta no, per sinistra 4, in destra 4, subito destra 3 lunga e chiuda a fine no, lunga e chiuda a fine no, 150 a pista, attenzione, sinistra 4, sinistra 4, in sinistra 3, sinistra 3, subito destra veloce no, subito destra veloce no, in sinistra 3 meno, lunga tieni, lunga tieni, e subito destra 2 meno, chiuda a fine, destra 2 meno, chiuda a fine, in sinistra 2, sinistra 2, e subito destra 4 più, lunga lunga, diventa 5 meno, tieni scornesso, diventa 5 meno, tieni scornesso, via rail, sinistra 2, lunga tieni, a rail sinistra 2, lunga tieni, 50 a pista, al traliccio destra 4 meno, 50 a pista, via rail, destra 2, destra 2, e subito, sinistra 1 gira, sinistra 1 gira, in destra 3 corta no, scornessi, destra 3 corta no, scornessi, in sinistra 5, in destra 5 meno, 5 meno, per albiri, sinistra 4, per sinistra 4 corta lascia, sinistra 4 corta lascia, e scornessi, in destra, e scornessi, in destra 3, e subito destra 3 no, subito destra 3 no, in sinistra 4 lunga lunga, tieni, e allo spiazio diventa 3 a fine no, allo spiazio diventa 3 a fine no, in destra 4 più, in destra 4 più, in destra 5, 100, destra 5, 100, e sinistra 4 lunga, attenzione, allo spiazio diventa 3 a fine no, 4 lunga, attenzione, allo spiazio diventa 3 a fine no, subito destra 4, 50, e destra 4 meno sul torso, lungo, dopo continua, 4 meno sul torso, lungo, dopo continua, 3, sinistra 4 più no, 4 più no, e subito destra veloce, 30, e destra 2 chiude a fine, 2 chiude a fine, subito, sinistra 2 meno no, 2 meno no, c'è quarta pista, sinistra veloce, e a rail, destra 4 lunga meno, e alle gomme diventa 3 meno, 4 lunga meno, alle gomme diventa 3 meno, in destra 4 più, destra 4 più, subito destra 3 corta, in sinistra veloce, e all'albero, destra 4 corta no, 4 corta no, 30, stai destra, attenzione, destra 3 no, destra 3 no, in sinistra 5 no, subito destra 3 no, destra 3 no, in sinistra 2 lunga no, 2 lunga no, destra, e sinistra veloce, e alla casa, destra 4, e subito dopo cartello, destra 3, chiude a fine, e tieni, chiude a fine e tieni, e subito tornate sinistro, in sinistra veloce, sconnesso, e subito inversione destra, stai largo, oltre interno, in sinistra veloce,